Pallonetto per Simone Pallonetto per Simone Pallonetto per Simone C'è il tiro E la palla si stampa contro il palo L'azione di poco fa Vedete la cannonata di Simone E probabilmente Scambia con Simone Ancora Simone Prova il dribbio Ancora Simone Riesce Pallonetto per Simone Prova a contrastarne l'azione a Repka Ancora Simone Stupendo gol di Weha Proprio compagno In mezzo all'area di rigore Ha crossato benissimo Liftato E Weha saltando Anticipato Un capolavoro Rivediamolo ancora Weha autore di due splen Simone Stop a seguire Ancora Simone E doveva sicuramente Dara De Ragno In questa partita O perlomeno in poche occasioni Ha fatto bene È uscito molto